Figlio del compositore ebreo statunitense Steve Dorff, Steven è nato ad Atlanta ma è cresciuto a Los Angeles. Ha iniziato la sua carriera interpretando video musicali, tra i videoclip a cui ha preso parte ci sono Cryon degli Aerosmith, Rolling Day Limp Bizkit e Every Time di Britney Spears. Ha partecipato a diverse serie televisive come Il Mio Amico Arnold, Sposati. Con figli e pappa e ciccia. Nel 1992 ha interpretato il ruolo di P.K. nel film La Forza del Singolo, nel 1994 ha recitato il ruolo del 5 gradi Beatles, morto pochi mesi prima del successo del gruppo a casa di un'emorragia cerebrale Stuart Sutcliffe nel film Duck Beat. Tutti hanno bisogno di amore. Nel 1996 ha interpretato il transessuale Candy Darling in Osparato a Andy Warhol. Nel 1998 è stato tra i protagonisti di Blade che interpreta il villain Diacono Frost, e nel 2006 ha partecipato alla pellicola World Trade Center. Nel 2005 fa parte del cast del film Shadow Boxer. Nel 2010 è il protagonista della pellicola di Sofia Coppola Somewhere. Nel 2011 interpreta il ladro Stavras nel film Immortals, affiancando il protagonista, Teseo. Nelle versioni in italiano dei suoi film, Steven Dorf è stato doppiato da Grazie per l'attenzione. Iscriviti al Calane.